La mia casa era un solo piano, col tetto di tegole antiche e una finestra sempre aperta sulla strada. Si trovava stretta in mezzo a una linea di case simili, somiglianti fra loro per una certa approssimazione architettonica. Sotto i miei piedi la strada era come un fiume di terra arenaria bianca e polverosa, dai riflessi abbaglianti, che giaceva immobile fra le due file di case dalle facciate di tufo grezzo. Alla base di ogni abitazione, un bastone di legno grossolano tendeva un filo di ferro dal quale pigramente sventolavano i panni stesi. Tre mamme, disposte a cerchio in fondo alla via, parlavano tra loro. Una teneva per mano una bambina della mia età e con la mano libera, come un maestro d'orchestra, accompagnava le parole. All'altro capo della strada, dove la via Paradiso si apre nella piazza Taormina, un gruppo di bambini con i calzoncini corti, stretti, in cerchio attorno al furgone di Delfino, il gelataio, tenevano in mano ciascuno il proprio bicchiere, in attesa che Delfino li colmasse di marmellata. Azza Rosa e Sarina, l'infermiera, sedute sulle sedie di Zammara davanti alla porta di casa, spennavano due galline e ridevano di cuore per l'ultima mattana di Antonia, mia madre. Alle mie spalle, nella saletta d'ingresso della nostra piccola ma bastevole dimora, Antonia, la mia giovane madre, si trovava nel bel mezzo di una delle sue frequenti fasi di caos mentale. In dati momenti i suoi neuroni si radunavano tutti attorno a un pianoro della parete gastrica dello stomaco ed esercitavano il loro diritto allo sciopero. I risultati erano evidenti. Stava sdraiata sul pavimento di scaglie di marmo ad acconciare i capelli biondi di una bambola. Sorrideva e mormorava delle canzoni senza cantarle. Lucetta Urso, che da ragazzina vantava la partecipazione ad un concorso canoro organizzato dal Circolo Enel di Lentini, scrollava le tovaglie dalla finestra e cantava accorata una canzone di Iula De Palma. Su tutto il garrire gioioso delle rondini e il loro smontato sfrecciare in picchiata fino a sfiorare i capelli dei passanti. La primavera